al cerchio primario giù nel secondo, che Melloco ci invia il tanto più dolore che punge a guaio. La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator, forbendola a capelli del capo che lì aveva di retroguasto. Stabbi minò orribilmente, e ripia, esamina le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo Cardiglia. E io senti chiamarci di sotto al mondo in ritorno, onde guarda nel viso ai miei figlioli senza far morto. Ed ecco verso noi venir per nave un vecchio bianco per antico pelo, gridando: guai a voi, anime brave! Non isperate mai vederlo cielo. I venio per menarvi all'altra riva, nelle tenebre eterne, in caldo e in gelo! E tu che sei costì, anima viva, partiti da cotesti che son morti! Ma poi chi vide che io non mi partiva, disse: per altre vie, per altri porti verrei a piaggia, non qui, per passare. Più lieve legno convien che ti porti. E il duca lui: Caron, non ti crucciare, volsi così colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare. Quinci forquete, le lanose gote, annocchier della livida palude, che intorno agli occhi avea di fiamme rote. Ma quell'anime che eran lasse nude, cangiar colore di batter i denti, ratto che inteser le parole crude. Bestemmiavano Dio e lor parenti, l'umana spezie, e il loco, e il tempo, e il seme di lor semenza e di lor nascimenti. Poi si ritrassero tutte quante insieme, forte piangendo, alla riva malvagia che tende ciascun uom che Dio non teme. Caron dimonio, con occhi di bragia, loro accennando tutte le raccoglie, batte col remo qualunque s'adagia.